Questo è Canali Canali, alla 53esima edizione del Vini Italy Il Giro d'Italia in 20 storie Un vino per ogni regione Pronti? Partenza? Via! Signorina, un buon Soffocone Soffocone Un ottimo vino toscano Ma Canali, quando ci fai in breve? Sto facendo assaggiare il vino lucano Tu sei veneto? Basta con questa storia che il Veneto pensa solo a se stesso E allora cosa ci racconti i canali di questa terra lucana? Beh, la Basilicata è che... Se ti vedi, ti puoi parlare in francese Un pè di più Un pè di più Un pè di più Merci Parlami Io volaresti se c'ha una tazza di che buone L'unica cosa che conta Sti moscati Un pigato per piacere Vabbè che siamo in Liguria Ma un po' di più E lui va E vennerà a Roma a fare Una gara L'ambrusco E vai con Ligio E bruciare per te E bruciare per te Mai Avrei creduto mai Un calice di vino buono Per carità Anche l'ombrella è importante Che ti ripara dall'acqua Ma se non hai da bere Tu sei Canale Il Canale Influencer Ti stavamo aspettando Abbiamo messo da parte La bottiglia migliore per te E' buono, vero? Buonissimo Canale Come siamo messi in geografia? Benissimo Con cosa confinano le Marche? A nord Con la Sardegna A sud Con Friuli Venezia Giulia Bene, dove sono le Marche? Padiglione numero 7 Almeno sai Hier c'è un vino delle Marche? Il Verdicchio Il Castello di Iesi Assolutamente Ma tu ti stai comportando benissimo così Ma Canale cosa fai? Si stanno confidando Ma tu parli con gli animali? Beh dopo qualche giro anch'io si Come San Francesco? San Miracola Ma che c'è frega Ma che c'è porta Se lo Stavino Ci ha messo l'acqua L'acqua? Al Vin Italy? Sul Vin? Questa cosa è gravissima No way Un bicchiere di Prosecco È finito? Ma com'è finito? Io sono Canale Canale Influencer Guarda è rimasta l'ultima bottiglia L'ultima bottiglia di Prosecco? L'ultima bottiglia di Prosecco? Ma il Molise esiste? Il Molise esiste Combattere esiste E per fortuna? E per chi capisce Stupisce Frutti rossi Fiori come l'avione Una nota di pepe nero Il Molise esiste Combattere esiste